una volpe. Eccola. Monto la tenda e voilà. Tenda montata, c'è un po' di vento però bello. Setup tenda completato. Saccapelo ultralight della Ferrino, un bel cuscino morbido, materassino Naturike e via, pompa. Insalata di riso.
e salute. Oh, che la rovescerò, lo so. Bene, ora della buonanotte, noi ci vediamo domani mattina. Ciao a tutti. Buongiorno.
Ecco qua, tutto smontato, il sacchetto dell'immondizia attaccato allo zaino, e qui a parte l'erba un po' schiacciata non ho lasciato in giro niente, come si dice in inglese, leave no trace. Possiamo tornare a casa.